ha preso la palla, fammi vedere che sposta la palla c'entra il caso l'ha preso la palla o no? è libera, aspetta, aspetta, aspetta l'ha preso la palla? si, ha preso la palla si, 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 ha preso la palla ha preso la palla, vai vai ti confermo palla prima palla e poi piede grazie